Mai avrei pensato una roba del genere ragazzi Prima dovevo essere io a convincere la Sofia a avvicinarsi al mondo di Fortnite Adesso è lei che in continuazione dice giochiamo, giochiamo e uccidiamo tutti quanti Saluta Sofie Ciao a tutti La duo più potente di Fortnite è tornata ragazzi Utilizzate il codice creatore STEP nel termine del negozio quando fate gli acquisti e taggatemi su Instagram Io vi auguro una buona visione Adesso noi li massacriamo piano piano, li spacchiamo in due Ah ah, sull'altaplano Due donne? Due donne dentro la partita, vi spacco tutto quanto, entro dentro la vostra vita Siamo carichi, andremo a fare le duo, ovviamente Molto probabilmente dovremmo tirare su e portare sulle spalle la Sofia un po' di volte Ma va bene, non è un problema Provatevi a concentrarti, voglio vedere un po' di kill, un po' di brio No, mi sento più potente oggi, dai Oh, allora basta, va bene Senti, potenza umana, dove andiamo? Lazy Lake? Davvero? Sì Proviamoci Giù a capofitto, eh, ti raccomando Sì Forse anche sono troppo basso Allora, io arrivo qua Cerca di non farti atterrare subito, per piacere Ho trovato uno senza armi Preso Ho trovato anche lo Scar, eh Guarda come è addestrata bene, che spacca tutto Distrugge qualsiasi cosa e si metta sul suo cammino No, gli zombie, odio tutti Lì fuori Strano che ci fosse così poca gente qua, comunque Infatti sento ancora sparare Sai che che spari? No, amore Allora sono sopra di me, eh Ok, un bot, credo Muerto Andiamo a ripulire anche gli altri che sono dentro Che c'è altra gente Stai messando gli zombie? Sì Non ti facevano paura un tempo Gente Dov'è? Vado a me Porto Un'altra gente fuori, eh Ok, a terra Sopra Mi hanno laserato Sopra sta scendendo Mi ha ripreso Ma come mi chiedo io? Cosa fai così da scudo umano, amore? Ok, l'ho ucciso Comunque andiamocene via, oh Madonna, sta arrivando la tempesta Comunque questa nebbia è proprio fastidiosa Sì, confermo che non aiuta molto la nebbia Potevano veramente evitare Raggiù si sparano di brutto anche Avviciniamo in zona sicura Così abbiamo il vantaggio che loro devono venire verso di noi Ora che siamo praticamente al sicuro Parte la tempesta Dovranno venire tutti quanti E ci divertiamo A massacrarli Sono in due e non sembrano Intelligenza artificiale Eccoci Dai, vabbè, non ci credo Tieni Ferma qui Preso uno 105 danni Gli ho fatto 31 danni Brava, brava Mettigli pressione Sono nella tempesta, eh Più di tanti danni a quel tipo dietro Mi ha preso anche lui Aiuto Ok, quello lì vestito arbitro è laserato, eh Morto Andiamo sull'altro subito Si sta un po' inciaspicando Brava, gli hai ucciso il compagno Così rosica un po' No Da dove? Eh, lui Oh, oh C'è altra gente Allora, ti tiro su e dobbiamo andarcene in zona sicura Perché sono arrivate altre due persone Ti posso dare anche i medikit Te li do entrambi Provo a prendere gli scudini Ma non so se ce la faccio Qua davanti a me, eh Sotto di me Preso Andiamo, andiamo, andiamo E libera la strada Sono alla nostra destra, eh Prosegui, eh Vai in zona sicura, amore Vai in zona Preso, l'ho ucciso Vabbè, siamo ancora a due Contro due, contro uno Non farti colpire Vieni qua C'è la scala, c'è la scala, amore Vieni qua Scendi Brevi questi Stanno costruendo in alto Ok Questi non sono computer, eh Occhio perché questi vogliono colpirci a lontano, eh Sono stati attaccati, credo, eh Spara, spara sotto Le costruzioni sotto, eh Madonna, ragazzi Ferma lì, ferma lì, ferma lì Ferma lì No, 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 stai giù Non ti muovi, non ti muovi Stanno sparando da sinistra Questo, eh, è un bot Preso in pieno, eh Hai un altro medikit, giusto? Sì Ok Stanno arrivando anche gli altri Datti subito il medikit E poi subito due di queste C'è quello lì da solo Che ci sparava da sinistra E i due che arrivano da davanti Sono già arrivati Eccoci T'ho detto, amore Stai attenta C'è una finta di salire Così ci credono Ok, gli ho fatto un po' di danno Oh Oh mio Dio Critica quella situazione Vieni, vieni via da lì Oh cavolo Eh no È finita Eh vabbè La prima partita, dai What the war? Io to Andiamo alla spiaggia, dai Concentrazione Io vado sul tetto di quella casa lì, eh Guarda dove hai messo il ping, tu Sto atterrando pure bene, tra l'altro No, ma Sei serio? L'ho rimbalzato su un ombrellone E sono volato nella casa davanti Vero? Sì Sembra assurdo che non sia atterrato nessuno qua La gente là Preso 100 scudo Così lontano l'hai preso? Sì 31 di scudo Uno è a terra Guarda me Ah, bot È un altro però questo, eh Si sparano da te, eh Dove? Laggiù in fondo Al camper Madonna Gli ho fatto un headshot È morto subito C'è l'altro, c'è il compagno di quello che avevi cecchinato Dove? Credo sia un bot È un bot Spari che? No, non ho sparato io Come no? Oh, oh, oh Da dove mi sparano? Mi hanno preso Vieni verso di me Vieni verso di me in qualche modo Ah, ma questo mi sta sparando Non sai te Oddio Amore, vieni perché non era da solo questo Babysitto la mia ragazza in Fortnite Dai, scusa L'ho ammazzata questa Stanno sparando Da dove? Un bot Era un altro, eh C'è un altro che arriva, amore È un bot pure quello Ma non è vero? Sì, amore Vai, amore, è tuo Ma chi spari, scusa? È qua sotto di me? Qua sotto di me? Vai, vai, dove c'è il pink-blue No, ma ho buttato via più sulla coppa Pusha, pusha Vai, vai Dove? Vai Eh, vabbè C'è il pink-blue però Abbiamo 7 kill Probabilmente 7 bot La gente là Preso 99 blue Non è un bot, eh Sto curando, eh Sì, sì Sono entrambi qua, eh Critica la situazione Sono entrambi su di me, eh Amore Amore? Riesci a sparargli da lontano? Ah, sei sotto? Sei qua? Era meglio sotto Non fosse stata qua, probabilmente Qua Però questo non ha più vita, amore Ma no, io Ho sparato io No Cosa? Preso Sta arrivando un razzo qua Sì, amore Oh, cavolo Eccolo Finito tutti i materiali È finita, eh Se non recupero materiali È come se io non stessi giocando Perché senza materiali Sei morto in questo gioco Poi fanno a morire Eh, è un casino Uno è morto, eh No, una Disastro Finita Un po' del cavolo Ha preso un'altra briscola, questo Ma dai, ma è impossibile Dai, gente che ti salta addosso Con i lanciamissili In due Speriamo bene Non la vedo messa molto bene La situazione Prendo Prendo subito quest'arma Ma sei tu? Fa un cuore Ok, a terra Ah, ho preso lo zombie Bene È un bot Gente Da dove mi sparano? Non so L'azione è un po' critica Ho preso uno Ma dov'è? Ma è piena di zombie Boh, dobbiamo andare però Ok, l'ho visto Dov'è? Preso Corri tutto dritto E dovremmo arrivare per tempo In zona sicura Vieni qua sul falò E curati C'è gente esattamente davanti a noi Laserato Granate, eh Tiro le granate Madonna Cioè, è riuscito a sopravvivere? L'unica domanda è come Riesci a sparare al tipo che sopra di me? Chi è che sta sparando? L'hanno ucciso Terra 19 bianco Praticamente morto Sono là Sì Mi stanno sparando Preso Dove? More Ti ho ucciso? Ora Cavolo Cavolo Ma Che fa? Cosa è un bot? Non lo so Probabile Cosa? Guardalo Guardalo amore Eh Mi ha sparato Mi ha sparato sotto la scala Andiamo Dove tutto ha avuto inizio Lazy Lake Sì amore va bene Andiamo a Lazy Lake Sono un sacco di persone Senti Allora vai Uh la super cassa amore Sofì è morta di infarto L'ho atterrato io comunque Ha ha Ok quello lì però non ero un bot Dietro di me Cosa sono zombie? Ok Ancora Seguimi che si sparano Che andiamo a ucciderli tutti Ma dai ma non è credibile Atterrato uno Sono palesemente bot Però sono morti tutti C'è qualcuno eh Dove? Ok 45 ancora in vita Abbiamo già 5 kill Sbrighiamoci Andiamo a fare il panico Amore facciamo il record Andiamo a fare il record di kill Non me l'ha preso Ma dai Non è vero Si gioca più per vincere Si gioca per la gloria Stanno sparando Qua Scendi Sono bot probabilmente 32 persone Non vi uccidete Oh Ci sparano eh C'è gente davanti a noi Questo l'abbiamo polverizzato Andiamo andiamo Via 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 fuori Forza Stiamo uscendo dalla zona sicura Lo so Per fare le kill Bisogna rischiare No la barca La barca Eh eh La barca La gente là Oh La gente là Craccato Morto Ah Vabbè allora La barca Eh si stanno uccidendo tutti È impossibile fare 20 uccisioni Abbiamo girato mezza mappa E non abbiamo trovato nessuno Scendi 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 Dalla montagna 20 danni glielo ho fatti Uno è praticamente morto Gli ho tolto 120 Stai qua giù eh Oh Ho ucciso uno eh Cerca di sopravvivere ancora Morto quello lassù Stando E soffita Boom Lo sta curando Sì lo sta curando Cavolo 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 lo sta curando Laggiù laggiù Lo sta curando Oddio Sono caduto di sotto Amore ho bisogno di un medikit Amore dove vai Urgentissimo Andiamo in zona sicura Amore di qua Dove vai? Eh sto venendo a te amore Oh cavolo Proteggi amore chiudi Chiudi i muri dove sparano eh Dove sparano Dietro di qua Di qua Di qua Di qua Bravissima Ahia mi ha preso lo stesso Però va bene Oh cavolo C'è mi lancia razzi Attenta eh Rimani giù Sto sparando a temore Sì E' attenta eh Ucciso Ucciso uno Carissima Sto sparando Sto sparando Mi sto coprendo Oddio è qui Oddio è qui Oddio è qui Non so cambiare Non so cambiare Preso Grande Sei riuscito a salvarti Tieni Prendi questo Medikit Subito No dobbiamo andare via Te lo prendo Andiamo via Andiamo via Andiamo via Dobbiamo andarcene via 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 C'è la tempesta Se ti prende sei morto Amore amore Dove vai? Amore Di qua Sì Amore Sono morta Ok grazie Eh Non so se è fattibile Faranno arrivando i missili Ma in teoria Non dovrebbero distruggerci La struttura In teoria Ora Sono morto Mi sono incastrato Oddio tutti Adesso che la siamo qua cercata Cavolo Cavolo E' finita Sono due contro uno Cavolo Bravo Cavolo Devo sbrigarmi Devo spararmi Sto' pozione Tagli Tagli Sì Sì Vaffan cuore Oh mio dio Non so come è possibile Che sono sopravvissuto Questi due psicopatici Volevo farmi fuori 14 kill Dai non sono 20 bombe Ma Dai però Ci sta Maglio di niente Va bene lo stesso Che fatica inumana Per vincere una partita Giocare con la propria ragazza Mette a dura prova La vostra pazienza Il video di oggi ragazzi Termina qua La Sofia Deve ancora imparare Tante cose Però Ci piace come allieva La babysittiamo Poi che volentieri Se ne volete ancora Mi raccomando Spolliciate Commentate Iscrivete Atta la campanellina Questa è appena su Che è tutto Già Codice creatore Codice creatore step Indicalo Quello là